Sempre più dinamica, attiva e impegnata. Ma se ami prenderti cura del tuo aspetto, oggi hai un piccolo segreto. San Benedetto Skin Care. La nuova bevanda è in acqua minerale naturale, con collagene, zinco e acido ialuronico. Il collagene aiuta a migliorare l'aspetto delle rughe, l'elasticità e la tonicità della pelle, l'aspetto e la struttura delle unghie. Lo zinco contribuisce alla protezione delle cellule dallo stress ossidativo e in più con acido ialuronico. San Benedetto Skin Care ti può aiutare ogni giorno con un solo semplice gesto. Più radiosa, più bella. Skin Care è sempre con te. San Benedetto Skin Care, il mio rituale di bellezza. Ciao per la giornata. Grazie.